Tutte le colpe sono di Berlusconi. Tutte le colpe sono di Berlusconi. Spagna e Italia più o meno stanno messi più o meno uguali. Spagna e Italia più o meno stanno messi più o meno uguali. Le aziende, visto che non possono più dedurre niente, non fanno niente per poter dedurre. Le aziende, visto che non possono più dedurre niente, non fanno niente per poter dedurre. Prima c'è stato il vento, adesso c'è la tempesta. Prima c'è stato il vento, adesso c'è la tempesta. dal parrucchiere questo chatouche si è evoluto dal parrucchiere questo chatouche si è evoluto